Ok, questa cosa è successa un po' di anni fa, però la cosa si è ripetuta pochi giorni fa, perché ci sarà la partita Fiorentina-Juve dopo che le nazionali finiscono, sarebbero i curi contro Lesel, quando nell'85 ci fu la maledetta partita dove morirono 39 tifosi la Juve, e cosa dicono? Che per noi Juventini era un giorno massacro, per loro della Fiorentina è un giorno sacro, vedi? Questa gente qua è gente di merda, è gente di merda, come il loro presidente, il presidente mi fa schifo, Rocco Comiso, sei un pezzo di merda, non me ne frega un cazzo, mi censurano, possono fare quello che mi fanno, da oggi i tifosi della Fiorentina mi stanno sul cazzo, mi stanno sul cazzo, siete dei tifosi di merda, siete dei tifosi di merda, il viola da oggi è un colore che mi fa schifo, che mi fa schifo, davvero, io amo Firenze come città, ma davvero questi tifosi mi fanno schifo, mi fanno cagare, voi voi siete il presidente del cazzo, quello che è italiano, americano, che non capisce un cazzo proprio di calcio, non capisce un cazzo di niente, pezzi di merda, pezzi di merda, ancora fare corri contro i morti, ancora fare corri contro i morti, ma state scherzando, porca puttana, davvero, io non ho parole, perché quando ho letto ieri a poche distanze di giorni che ci sarà la partita Fiorentina-Jufe, ancora fanno queste schifesse qua, davvero ragazzi, non ho letto per queste cose, davvero, la curva della Fiore, mi sta sul cazzo, mi sta sul cazzo, mi state sul cazzo, voi tutti quanti siete dei tifosi di merda, una tifoseria di merda, proprio davvero, da oggi, non lo so, mi fanno schifo i prescritti, mi fanno tifoseria che non sopporto, quindi, però da oggi voi siete in top, proprio, da oggi sono anti-Fiorentina, anti-Fiorentina, proprio, anti-Fiorentina, proprio, da oggi proprio a Fiorentina mi fa schifo, totalmente schifo, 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 ok, e che mi insulta un pezzo di merda, è un pezzo di merda, risparmiatevi i commenti, perché vi blocco tutti, vi blocherò tutti, tutti, ok, pezzi di merda, voi è commisso, ok, ciao.